amici miei che mi seguite, è un po' da ieri che non mi sentite perché ci sono state le partite e quindi abbiamo fatto un po' di feste live, Ora c'è molto sole live, si sta per iniziare il nuovo governo, si sta formattando il nuovo governo, speriamo bene per questo governo che si formerà, che non ci riempie di tasse, perché le tasse con questi tempi che sono corsi è un po' il diavolo nero, live. Quindi se ne sono andati quasi la maggior parte di tutti quelli che stavano alla maggioranza, sarebbe Azzolina, sarebbe Conte, sarebbe altri, Luigi Di Maio che sta in silenzio stampa da 2 o 3 giorni, e quindi hanno convocato il nuovo premier che ha accettato questo per formare questo governo. Si chiama Mario Draghi Live. Vediamo quanti Draghi arrivano all'Italia adesso, vediamo un pochettino quanti Draghi arrivano in Italia adesso. Vi ripeto un'altra volta, il virus per adesso, il mese prossimo è quasi finito, ci sta riposando, poi come al solito il virus comparirà sicuramente nella settimana di Pasqua. Io non metto carne a cuocere, però consentite e ascoltate bene questo video che vi sto dicendo, che il virus per adesso è scomparso. Se ve ne siete accorti, non se ne parla più di virus, non se ne parla più di vaccini, non se ne parla più di questo, di quell'altro, perché il virus è scomparso tra febbraio, marzo e aprile, ritornerà, perché poi aprile viene la primavera, poi viene Pasqua e ci chiudono un'altra volta live. Ora sono tutte zone gialle, facciamo molta attenzione, le regioni la maggior parte tutte gialle. Quindi nei weekend dobbiamo starci attenti, non stare molto attaccati, rispettiamo sempre il cane patrono, che sarebbe l'igiene per le mani, lavarsi spesso le mani, stare 1,5 metri lontano, la mascherina se la volete mettere, la mettete, a volte sì, a volte no, però quando andate nei bar e nei centri commerciali eccetera mettiamoci la mascherina. E questo è tutto il primo articolo che vi ho detto. Quindi siamo attenti questo sabato e domenica, che la maggior parte delle regioni ci hanno messo alla prova, perché la maggior parte di questo weekend le regioni sono gialle live. Va bene? Quindi governo, via alla consultazione, Mario Draghi, tensione nel 5 Stelle, Di Maio, no ai governi tecnici, Lega per il voto, quindi la Lega vuole il voto, il Movimento 5 Stelle si è andato chiuso, quindi il governo si dovrebbe fare, quindi al Quirinale poi vi dico quello che è successo. Quindi Mario Draghi, facciamo anche che ieri si è incontrato con il Presidente della Repubblica per formare questo nuovo governo, erano dalle 12 in poi fino alle 13 e mezza, quindi Mario Draghi ha accettato l'incarico per fare questo nuovo governo. Speriamo bene che, vi ripeto, si aggiusta un pochettino la situazione, non è subito, ma un po' alla volta si deve con un po' di pazienza poi ci deve formarsi questo nuovo governo, perché sennò senza governo qua facciamo acqua alla pippa. Mario Draghi, vogliamo dire un pochettino Mario Draghi cosa faceva, cosa fa e cosa farà nel futuro. Mario Draghi è un economista, accademico, banchiere, dirigente pubblico italiano. Ha studiato a Roma nell'università la sapienza e la specializzazione di Mittelbaston. Negli anni 90 diventò un funzionario del Ministero, negli anni 90 era anche il Ministero del Tesoro, quindi ha lavorato anche nelle banche, quindi l'esperienza più o meno c'era su economia, su entrate e uscite dei soldi e questo e quell'altro. La sua data di nascita è il 3 settembre del 1947, è nato a Roma
e ha 73 anni live. Quindi Mario Draghi, stavo dicendo, ha accettato l'invito del Presidente della Repubblica, dello Stato della Repubblica, Sergio Mattarella, e quindi sono stati un pochettino a parlare prima nello studio di Mattarella e poi ha dato il suo parere. Quindi ha parlato e quindi adesso stanno aspettando chi vuole il voto, chi vuole così, chi vuole colà e chi vuole questo e chi vuole quell'altro. Tutti quelli là vecchi comunque se ne sono andati. Quindi Berlusconi dice: sentiremo cosa dici e poi valuteremo. Sentiremo cosa dici e valuteremo. Quindi la Lega è sempre per il voto, stiamo dicendo, il Movimento 5 Stelle è incerto perché lui dice la prima cosa che dobbiamo togliere, se non è un'ipotesi, sempre un'ipotesi, che lui le prime cose che vuole fare, vuole togliere il reddito di cittadinanza, perché vuole aiutare ai giovani a trovare lavoro. E vediamo un pochettino se con le parole e con poi dobbiamo vedere con i fatti live. Mi ho fatto un po' di riassunto tra ieri e oggi. Quindi Mattarella vuole urgentemente fare questo governo e vuole vedere se Draghi ci riesce. Comunque Draghi, come ripeto, è un economista accademico, ha studiato molto a Roma e ha lavorato anche nel Ministero del Lavoro, del Tesoro, quindi qualcosina potrebbe fare, però dobbiamo vedere con il nero sul bianco, perché se facciamo il bianco sul bianco uscirà arancione. E quindi allora tutto a posto, ragazzi miei, ho fatto questo riassuntino, speriamo bene che mi avete capito, se non mi avete capito pazienza. Quindi Mario Draghi dovrebbe essere il nuovo premier del candidato, il nuovo premier del governo italiano. Però dobbiamo sempre attendere ancora un pochettino. I vecchi cartoni animati se ne sono andati, Speranza disperata amore non lo sento più, dobbiamo vedere un pochettino altre cose. Va bene, carissimi amici miei, vediamo un pochettino quest'altro Mario Draghi cosa farà nei prossimi mesi. Attendiamo che il virus sta dormendo e quindi oggi e domani, questo mese, approfittiamo di uscire un pochettino, perché poi aprile, vi ripeto, aprile, assembramenti questi e quell'altro, chiudono un'altra volta live. Ci vanno a stare un'altra settimana di Pasqua chiuse nelle nostre bellissime tane live. Ricordatevi queste parole: siamo chiusi dalla settimana santa di Pasqua, ci chiuderanno di nuovo. Scrivetevelo sul quaderno, e poi di Salvatore ho detto come fammi capire, Salvatore un mese di febbraio dice aprite giù, vai a vedere, è così live. Ciao a tutti, buon proseguimento giornata. Chiama 347 62 95 723, avvalanca il tuo barbiere live, vi aspetta con il cuore live. Ciao.